alla Proloco di Uta, eccoli qua. Anche in questo caso vorrei un bell'applauso perché sono molto felice, devo dire che i gruppi del nostro territorio in questi ultimi anni stiano facendo un lavoro di recupero certosino, un lavoro attento su quelli che sono tutti gli elementi. Vedete quanti modelli, quante tipologie del vestire locale e poi anche come dire, il disegno, il desiderio dell'associazione Proloco di Uta è anche quello di restituire il ballo nella sua forma originaria, consapevoli che il ballo diventa spettacolo ma sempre rigorosi in quello che sono i passi, i micropassi, tutti i movimenti, tutto quello che è patrimonio collettivo e loro semplicemente lo riportano, quindi questa è una delle belle cose. La fisarmonica, in questo caso una cromatica mi pare, giusto, con una Giustozzi di Marco Bande, che è un nome e una tradizione di famiglia insomma nel campo della musica popolare, e Pierluigi Mattana che avrà modo di scandire ritmicamente la musica. Come? L'ho chiamato Pierluigi Mattana, pensate, Massimo Carnevale, sono arrivato veramente. Ci conosciamo una vita, chissà perché pensavo a Quartuccio, al gruppo, al coro che è stato stamattina nostro ospite, quindi Massimo Carnevale con Saganne Sperrada a segnare ritmicamente il ballo e ovviamente uomini e donne di Uta della Proloco del gruppo folcloristico. Su ballo usardo a Santiga, su ballo usardo.